Giovani, buongiorno e ben ritrovati sul canale di Neapolis 1926. Questo video lo devo fare uscire subito perché è da ieri che stanno uscendo 8000 post sui social: Conte via da Napoli, Conte di qua, Conte di là, e va bene. Avete visto che ieri io vi ho riportato le parole di Antonio Conte in conferenza stampa, e io questa conferenza stampa la devo rileggere perché secondo me qualcuno, la stampa del nord, non ha capito del tutto, ma anche qualche tifoso napoletano non ha capito, secondo me, quello che Antonio Conte voleva dire. Poi ci sta che mi sbagli io, perché voi vedete malizia ovunque. Io sono ancora uno che crede ai contratti di lavoro e quindi voglio riprendermi quella postilla, anzi quel pezzo di intervista di Antonio Conte di conferenza stampa. Se aspettate un secondo ve lo vado a prendere subito, Allora, eccola qua. Garanti un Napoli competitivo. Ora quanto manca per la ciliegina sulla torta? Sono state dette tante cose ad inizio d'anno da parte mia, alcune posso confermarle, altre non posso. Non rinnego niente, ma ti rendi conto di alcune situazioni e non mi sento di confermare tutto quello che ho detto. È stato chiaro anche il discorso di Kvara. Dissi che il Napoli non doveva essere un club di passaggio. Non vorrei passare per bugiardo su cose disattese. In questi 8 mesi qui a Napoli ho capito che tante cose qui a Napoli non si possono fare. Oh, e questo è quello che ha detto Antonio Conte. Va bene, intendo, scusatemi la voce, ma già appena scitati a città già fa sto video perché tengo sto pallino in capo. Lui dice: io ho promesso che Napoli non doveva essere una tappa di passaggio per alcuni giocatori, per i giocatori che sarebbero venuti in futuro. Ed è giustissimo. Ma caro Antonio, anche la Juventus a volte sono tappe di passaggio e lo sai anche tu. Vabbè, come lo è all'Inter, come lo è al Milan. Oramai i grandi club sono fuori dall'Italia, lo possiamo dire tranquillamente, o tutti sognano di giocare in Premier League. A parte questo. Però lui dice: avevo promesso tante cose, una di queste era la rimanenza, la permanenza a Napoli di Kvisha Kvaratskhelia. Questa permanenza non sono stato in grado di farla e quindi mi pento di quello che ho detto a inizio della mia avventura a Napoli. Conte non nega it, volevo i giocatori e non mi sono stati presi i giocatori. Volevo alzare il tetto di ingaggi e questo non mi è stato permesso. Volevo fare questo e non è stato permesso. Allora, ragazzi, io la vedo così. Conte dicevo, avevo chiesto di che Cavalla rimanesse per lottare per lo scudetto. Non è stato fatto e quindi io mi incazzo con De Laurentiis. Ecco, non è che Conte dice domani prendo e me ne vado. Lui ha già messo le mani avanti. Quello che qualcuno non riesce a capire. Ha già messo in mano annanzi. Nel senso, io sono venuto a Napoli per il progetto. E il progetto, ragazzi, si basa su 3 anni. Vabbè, tu al primo anno non puoi venire a Napoli e pretendere di aumentare il tetto ingaggi a tutti quanti. Ti abbiamo preso Lukaku, 6 milioni a stagione. 6 milioni. Il giocatore più pagato della Rossi, che doveva essere Kvaratskhelia, ma Kvara era già d'accordo col Paris Saint-Germain. Perché si parla da giugno, lo disse già, fece uscire il post il procuratore, l'agenzia che si occupava di Kvara, disse: da giugno che ci stiamo lavorando in silenzio, così si fanno le trattative. Conte in questo periodo ha provato a far rimanere Kvara, non ci è riuscito perché giustamente avevano già un accordo col Paris Saint-Germain, non il Napoli, il giocatore stesso. Si è finto infortunato Kvisha e De Laurentiis ha detto: ragazzi, non perdiamo tempo, vendiamoli perché sennò questo poi ci va a scadenza e siamo nella merda. Perderemo i soldi come abbiamo perso, come li stiamo perdendo con Osimhen. Poi il prossimo anno, se il signor Antonio Conte deciderà di rimanere a Napoli, sul piatto ci sono 200 milioni di stipendio, di stipendio, perdonate, 200 milioni di euro da spendere nel mercato di giugno,
giugno, agosto, che cazzo non mi sbaglio sempre, voglio, nel mercato estivo, diciamo così, se lui ritiene che può fare qualcosa di incredibile al Napoli, ovvero di vincere, quest'anno riesce a vincere lo scudetto, è un'impresa, come tutti, è un'impresa se il Napoli... È la squadra da settimo posto il Napoli, ma voi il Napoli l'avete visto bene. Ragazzi, ma il Napoli c'è un centrocampo che fa paura. Anchissà Lobotka, McTominay, ma di che cazzo parliamo? Lobotka è uno dei migliori centrocampisti in Italia. Ma boh, McTominay che era lo scarto del Manchester United, come dite voi, si porta a spasso mezza Serie A, ma Reinders è più forte. Ma dove è più forte Reinders? Dov'è? McTominay se lo prende e se lo mette in tasca quando vuole. Boh. L'attacco, manca l'attaccante, ma l'attaccante è stato scelto da Antonio Conte, non è stato scelto dalla società, perché io quei soldi che ho speso per Lukaku, ce ne mettevo 20 vicino e mi andavo a prendere Gyökeres, che pure ieri ha fatto triplette, per far capire come io la penso su Lukaku, ribadisco, sacrificio, quello che vi pare, ma secondo me non è un attaccante da Napoli, non è un attaccante da Big, ma l'ha voluto Antonio Conte, non l'ho voluto io, l'ha voluto Antonio Conte. Conte va alla Juventus, ragazzi, che mi porti in Champions League, oppure mi faccia vincere lo scudetto, io lo ringrazierò e andrò avanti. Chi è Allegri il prossimo allenatore? Chi è Vincenzo Italiano? Sono felice e contento, sono benvenite. Io, come ho detto all'inizio video, credo ancora nella buona fede della gente. C'è un contratto di 3 anni, andiamo a scadenza di contratto. Però ve l'ho detto, queste sono parole da chi vuole mettere le mani avanti. Io vi ricordo che Conte si presentò in conferenza stampa a Torino dicendo: se vuoi andare in un ristorante da 100 euro non ti presenti con la 10 euro in mano, dopo che aveva vinto tutto quello che avevi vinto a Torino, perché voleva l'aumento, un ulteriore aumento di ingaggio. Lasciò l'Inter dicendo: questa squadra abbiamo parametri diversi di visione di gioco. Inzaghi con la squadra che gli ha lasciato Conte ha vinto e vincerà ancora in futuro, io penso. E quindi ragazzi, Conte è questo qui, Conte è questo. Conte vuole la vittoria facile dello scudetto, Conte vuole essere la prima donna, Conte vuole avere sempre ragione, è questo, è questo Conte. Di cosa vi meravigliate? Vi meravigliate che questo ha detto: a Napoli non si possono fare certe cose, ma è normale, bimbo mio, che a Napoli non si possano fare queste cose che vuoi te. Vuoi il campo di allenamento, va bene, ci stiamo muovendo per farti il centro sportivo, caro Antonio, ma ci devi dare tempo. Non è che in un anno si fa tutto, caro. Qualcuno dice c'è gelo fra De Laurentiis e... Allora fammi capire una cosa, tu che vai... Sì, che mi sono appena svegliato, tu che vai... nei ristoranti di Napoli, prima canti tutti i cori napoletani, poi fai questo e poi il giorno dopo ti presenti e dici no, io non voglio più fare. Sei bipolare, cioè fammi capire, sei bipolare, caro Antonio, perché sennò non si spiegano certe cose. Vabbè, questo era comunque il mio punto di vista. Io non ci vedo troppa malizia in queste dichiarazioni di Conte, perché di dichiarazioni così già ha fatto. Già ne ha fatte, anche di molto più potenti di queste dichiarazioni, quando disse si girò, non mi ricordo dove, a Como o a Venezia, ma non mi ricordo se io ora chi devo mettere in campo, mentre i giocatori c'erano da mettere in campo. Vabbè, fatemi sapere voi cosa ne pensate qui sotto nei commenti. Sempre e comunque Forza Napoli dal vostro Neapolis 1926. Ciao, io ci vediamo alle ore 15 perché ci sono novità, o a mezzogiorno. Ma vediamo un pochino quando fare uscire questi video, perché la partita è alle 18, quindi siamo un po' risicati coi tempi, o fare una piccola live dalle 3 in poi. Ma vediamo un pochino come organizzarci. Io vi ricordo, iscrivetevi al canale, lasciatelo stare a Conte, chi le Conte che stiano, ma che cosa vi pensavate? Veniva a Napoli, stiamo 10 anni, dai, facciamo i seri per piacere.